Ciao, sono Claudia e quest'anno farò parte del cast 2013 di Aquafan e vi aspettiamo in numerosi per divertirci insieme. Ciao, mi chiamo Ambra, quest'anno lavorerò all'Aquafan e sono molto contenta di far parte di questo cast, vi aspettiamo numerosi. Sono tornata, sono Sharon e vi aspetto tutti quest'estate all'Aquafan. Ciao, sono Roberta e quest'anno vi aspetto all'Aquafan per ballare e divertirci insieme. Ciao, mi chiamo Nice e quest'estate farò parte del corpo di ballo di Aquafan e vi aspetto numerosi. Ciao, sono Mattia, pubblico di Aquafan, non vi ho abbandonato. Quest'anno, per il quarto anno, sono ancora qui pronta a divertirci insieme a voi. Io sono Patrick e sono ritornato in veste di ballerino per dare danno all'amico Mattia con la famosa gara delle fan di chi avrà più fan e io so già che vincerò subito. Vinco io, io ho ricevuto tante lettere quest'anno. Cacchio, sono partito svantaggiato. Parte la gara e noi vi aspettiamo. Grazie. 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 Grazie.